Musica Pronto? Che vuoi? Stasera torno Ma io faccio quel che mi pare, capito? Non di permettere, eh? Era il tuo futuro marito? Sì, magari, quello è mio fratello che rompe le palle Pronto? Sì, sì, usato, Antonio, sì, sì Ma ci voglio spatriare prima di un matrimonio, ma che te ne è morta a te? Sì, voglio proprio vedere, sì Senti Carmine, non ho paura né di te né di loro Che è? Lo stronzo, dici che mi deve venire a prendere Ma è pericoloso Ma chi? Lui? Ma no Certo, poi dipende, metti che vieni con quegli altri Ma gli altri chi, scusami? I compari suoi No Siccome ogni anno fanno la rappresentazione sulla vita di questo brigante Carmine Crocco E' una combinazione di mio fratello, si chiama Carmine, no? E fa proprio la parte di questo crocco Io non lo so se mi ha disimato troppo in questo ruolo Ma se ci fa un brigante pure nella vita Non è che chissà che fa, faccio un po' con un spaccone, un spavallo Un po' con un matto, ecco, ma non come voi Un po' che te chiudo, diciamo Ma perché? Che fa? Ma niente, che si è fissata Penso un po' che la vecchia maniera Che i femmine hanno a stare a casa a fare la famiglia Vabbè, giusto Sto a scherzare? Fabb, dai, finché non è pericoloso Dipende Azione Vabbè, c'è anche una bella acustica E qua, non ci troveranno mai Vabbè, c'è anche una bella acustica Vabbè, c'è anche una bella acustica Parla, dove sta quella zocca E dove sta quella zocca, parla Scusi, lui non è che non vuole rispondere, che proprio non parla E dimmelo tu che c'è la lingua, dove sta? Dove? Mi fa molto male Signor brigante, guardi, non è che noi non lo sappiamo Non sappiamo niente, se no ve lo diremmo, figuratevi E tu che cazzo stai facendo questa cosa? Anzi, riprendi, riprendi A così non mi ripurate le lezioni Voi passate uno brutto quarto d'ora oggi Sono un escemo, Maria Teresa Adesso sta Maria Teresa Adesso sta Magliù Legate le corde ai rami Ma che faccio, il picca? Mori Come andavo? E' un po' che esagerate Zitto! Perché si lo vado a casca? Ma ci cazzo Chi siamo noi? Noi siamo i vincitanti Combattiamo tutti quanti Noi cerchiamo la vittoria per entrare nella storia E cosa cerchiamo noi? A Maria Teresa Marona che cazzo Noi cerchiamo La vittoria per entrare nella storia Urrà Ma va, pangudo Hasta la vittoria Sempre Hasta la vittoria Ma come? E me è tutto contaminato Ehi E come stai? Un po' rimbombata Ma non ho male che oggi stava calmo